La canzone di Gianna Nanini, I maschi Stai, così vicino, così immobile, parla qualcosa, non ti ascolto mai I maschi disegnati sui metrò, compongono le linee di miro In due vetrine, dietro il bistro, ogni carezza della notte, quasi amor I maschi innamorati come te, I maschi allucinati più di me Non è mai ora, di dire addio, tutta la notte voglio farti ancora mio I maschi innamorati come te Molto bene! Sì? Sì? Sentiamo? Sentiamo? Sentiamo! Patti! Ah, scusami, tre! Bene! Gianni! Io per la voce darei dieci Dieci, assolutamente Però per l'aspetto tre Ah, ecco, questa No, tre o due, scusami Eh? Tre o due? No, due, due L'aspetto due Ah, ecco, perché lui ce l'ha scritto No, tre Paolo Io darei cinque Cinque? Camila? Non ho mai cantato molto bene questo pezzo rispetto a prima Se devo giudicare proprio la voce Eh, certo L'ho anche vista concentrata, ha chiuso gli occhi e si è data Si è messa in gioco, io ti do sette Bene, Rosita Io, meno male, non sono più la più cattiva, ho dato cinque Marco Mangiolotti, grazie Per me invece è un piccolo miracolo nei limiti di quello che a questo punto può fare lei È la volta di Laura Barriales Grazie